La mia madre è laureata in ingegneria con tutti i voti altissimi. Il mio padre invece è tipo un artista. Dipinge, fa lo scultore. Ho una sorella più grande, si chiama Emma. Lei vuole fare l'attrice. I miei sono separati. Ma perché non riusciamo più a essere felici insieme noi? Ma noi chi? Noi quattro. When that moon gets big and bright, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. l'intervento. Listerade. Beniculous. Listerade. Listerade. At dengan tempo di vento. Dylan R sw 저희가 conness. Tillich. Listerade. Conduce. Dai.